Poesia 10 agosto di Giovanni Pascoli. Il testo della poesia? San Lorenzo, io lo so perché tanto di stelle per l'aria tranquilla arde e cade, perché si gran pianto nel concavo cielo sfavilla. Ritornava una rondine al tetto, l'uccisero, cadde tra spini, e l'aveva nel becco un insetto, la cena dei suoi rondinini. Ora è là come in croce che tende quel verme a quel cielo lontano, il suo nido è nell'ombra che attende, che pigola sempre più piano. Anche un uomo tornava al suo nido, l'uccisero, disse perdono, e restò negli aperti occhi un grido, portava due bamboli in dono. Ora là, nella casa romita, lo aspettano, aspettano invano, egli immobile, attonito a dita, le bambole al cielo lontano. E tu, cielo, dall'alto dei mondi, sereni, infinito, immortale, oh, d'un pianto di stelle lo inondi, quest'atomo opaco del male. 10 agosto è una poesia autobiografica di Giovanni Pascoli, composta da sei quartine di decasillabi e novenari alternati, in rima alternata. Narra la morte del padre del poeta, morto il giorno di San Lorenzo, in circostanze misteriose. Pascoli narra del decesso del padre e lo paragona ad una rondine che viene uccisa mentre porta il pranzo ai suoi rondinini. L'immagine della rondine morta raffigura la croce di Cristo e questo ci fa capire l'innocenza del papà. La rondine è simbolo anche di protezione e speranza, oltre che essere ammirata per la sua grazia ed eleganza, tanto da meritare l'appellativo di uccello del paradiso, che verrà ripreso nella religione islamica. La notte del 10 agosto è collegata inoltre al fenomeno delle stelle cadenti, che Pascoli interpreta come le lacrime che provengono dal cielo a causa dell'uccisione violenta del padre. In questo giorno del 1867 il padre venne ucciso in un agguato mentre ritornava da Cesena col suo calesse trainato dalla fedele cavallina Storna. Come abbiamo visto, la poesia si compone di sei strofe di quattro versi ognuna, i versi sono decasillabi e novenari e le rime seguono lo schema alternato A, B, A.